Ben ritrovati dunque gentili amici e amiche della Visione all'Ascolto, torna la voce del Friuli come sempre nella nostra pagina informativa. Come vedete stiamo anche aumentando, tra l'altro vi dico subito che prima di presentare l'ospite al Davis Tibaldi, vi dico subito che ci sono anche altre novità, perché da questa settimana è partito Video Regione 1 Magazine, un approfondimento sempre a cura della redazione della testata giornalistica, in onda il mercoledì alle 19:10, il giovedì alle 12:15 e 19:10 e il venerdì alle 12:15, minuto più, minuto meno, insomma saremo lì. Allora, invece parliamo con Al Davis Tibaldi per capire cosa sta succedendo, no, in Friuli Venezia Giulia, perché nei scorsi giorni si è tenuto un importante convegno a Trieste dove si è parlato di mafie e via cantando, nel senso che sempre di più anche da queste parti, insomma, la malavita organizzata si sta radicando in un certo senso con i tentacoli, meglio di una piovra, all'interno insomma di vari enti. Allora, in questi 3 giorni Tibaldi cosa è emerso? In questi 3 giorni, devo dire, ben strutturati per tematiche, con conferenze puntate su vari aspetti legati vuoi all'ambiente, allo sfruttamento della manodopera, alla comunicazione e alla istituzione. Cioè è emerso dal primo momento, e devo dire per merito del magistrato Mastellone di Trieste, è emerso immediatamente un forte segnale di pericolo, non solo di pericolo ma di effettiva penetrazione, come lui ha descritto compiutamente e con vigore, delle mafie e atteggiamenti propensi ad accogliere le mafie nel nostro territorio. Tutto quanto poi si è concluso con una rappresentazione per singoli temi nella giornata di domenica delle conclusioni, e le conclusioni sono state tratte poi in fondo sia dal direttore della DIA, un generale davvero straordinario e di grande esperienza, sia del Daraco, che è il procuratore capo dell'antimafia e dell'antiterrorismo, e sia soprattutto da Don Luigi Ciotti, che è un fiume in piena. Da Montanaro Cadorino qual è? Lui ha disegnato quello che deve essere il percorso per il futuro, ha assolutamente tenuto alzata la guardia e invitato tutti a percorrere ancora una lunga strada verso, senza accontentarsi di quelli che possono essere gli illusori successi momentanei. Ma la cosa importante da sottolineare è che questi convegni si fanno giustamente, no? Nel cuore pulsante del nord-est, come viene chiamato in gergo tecnico, proprio perché i tempi sono cambiati, non ci sono più i confini, e soprattutto il Friuli Venezia Giulia era già prima terra di transito, oggi ancora di più. Sì, io in particolare nelle sue trasmissioni ho sempre sollecitato a porre attenzione a taluni fenomeni che sono stati marcatamente di stampo mafioso, ma non solo, anche ad alcuni gravi cedimenti delle istituzioni che preludono a una facile penetrazione della mafia. In particolare ho voluto prendere la parola nella sessione guidata dal ex presidente dell'antimafia Caselli, e devo dire che sono stato molto duro e anche, deve ammettere, molto critico rispetto a quello che non si è fatto nella nostra regione, certo, e non si è detto nella nostra regione. Mi riferisco soprattutto a quello che è stato, secondo me, il deludente intervento di una dei relatori del panel al quale ho assistito e appartenevo, e devo dire purtroppo di un magistrato udinese della procura, il quale è venuto lì, io non so se ha sbagliato convegno o altro, e anziché parlare della penetrazione delle mafie e dei
diciamo, dei problemi legati al senso di disaffezione del popolo rispetto a certe autorità e a certe istituzioni, ha parlato dell'avvelenamento delle api nel Friuli e delle condanne esercitate nei confronti di un bel numero di agricoltori, al che mi sono sentito in obbligo di spiegare ai presenti e ai partecipanti a quel convegno che in effetti i contadini friulani, dopo una lunga appartenenza alla legalità e alla partecipazione nei secoli passati, quasi in un rapporto religioso rispetto alla terra, hanno modificato drasticamente i loro comportamenti nel momento in cui si è andati come impazziti verso la produzione delle monoculture. Le monoculture che poi alla fine sono produzioni di Gran Turco, le quali produzioni di Gran Turco talvolta e spesso finiscono per diciamo, far produrre energia, il che di per sé è un grosso scandalo sotto il profilo etico e morale. Si cerca di recuperare quei prodotti per dare un po' di novità, no? Bravo, ma che però implicano un grande impiego di chimica e un grande impiego di veleni, e questi veleni vengono diciamo, dati dalle società consortili, dai consorzi, e sotto gli occhi delle associazioni di categoria che poco fanno per limitarne l'uso. Ora, questo è il vero problema. È facile colpire e condannare i contadini che usano dei prodotti, ma bisogna sapere che ormai i contadini in buona parte si affidano ai terzisti, che i terzisti fanno acquistare al proprietario della terra, fanno acquistare i prodotti chimici che loro poi devono dispensare, ma ne dispensano quanto più vogliono. Perché? Perché con l'idea che comunque bisogna sempre mettere dentro dei veleni che siano almeno pari a quelli del vicino, e tutto questo porta a una corsa verso un uso esponenziale. Ora, tutto ciò è un elemento di grave difficoltà per il mondo contadino che io ho spiegato anche in quella circostanza, cosa che non viene fuori e non so perché, ha avuto un contagio della mafia nell'acquisto di quote di vigneti pervenute dalla Sicilia, dal meridione d'Italia, ma da luoghi, oltretutto, come lei ben sa, dove si è moltiplicato negli ultimi anni la produzione di vino, oltretutto anche lì abusando di quote inesistenti. E come facevano a vendere queste quote se non attraverso una falsificazione dei dati catastali e soprattutto attraverso un uso della mafia? Questo l'avevo detto già altre volte, l'ho ripetuto e ho anche ripetuto al magistrato e ai magistrati che erano presenti quanto fosse vulnerabile soprattutto e anche nel nostro territorio il bene comune, il bene collettivo, che viene, come dire, usurpato tranquillamente. Già con lei feci il caso gravissimo della laguna di Marano, che è stato usurpato in maniera ignobile, certo, dalla stessa regione e sottratto ai titolari che per millenni hanno goduto e protetto questi beni. Per andare a concludere, cosa è emerso da questi 3 giorni alla fine? Una sintesi? È emerso qualcosa di positivo oppure no, la sintesi è emersa e sarà, diciamo, la sintesi che poi sarà portata il 21 di marzo a Padova nella manifestazione conclusiva alla quale andremo senz'altro. È emersa il dovere, la necessità di vigilare, perché c'è in atto un utilizzo del nostro territorio per lavare il denaro sporco, un facile utilizzo, quindi a tutti i livelli bisogna aprire gli occhi, e devo anche dare a lei il merito di aprire soprattutto gli occhi dei telespettatori, cosa che purtroppo non viene fatta in tutte le testate di questa regione. Viva la democrazia, viva la libertà. Io ho la fortuna di poter fare, tra parentesi, quello che voglio.
ho firmato in tribunale, nel senso che la responsabilità è mia. Il tribunale aveva a Pordenone, trova come direttore della testata giornalistica la firma del sottoscritto. Ho la fortuna di avere un editore che lo faccio arrabbiare, io faccio arrabbiare il mio editore, però nel contesto continua a farmi fare quello che vuole, nel senso che continua a lasciarmi fare a me operativamente senza nessun problema sull'emittente televisiva. Devo Ripeto, dire... fino a quando lo potrò fare lo farò. Sa, le vie del Signore sono infinite, Certo. un giorno l'altro può arrivare Certo. quello del formaggio che ti dice stop e va là, insomma. Vabbè, lei non c'ha l'acciaieria alle spalle, comunque... Ma io non ho l'acciaieria, però ho l'affari a sì. casa e magari i calli li so fare, Sì. perché viva Dio, Sì. prima di fare questo lavoro ho imparato alle scuole professionali cosa vuol dire farsi i calli e imparare a lavorare, ecco, piccolo Sì. particolare. Quindi bisogna anche vigilare sul caporalato, che anche da noi esiste, è inutile nasconderlo. Certo. Nell'attività delle mele, per esempio, in certe attività bisogna vigilare che questo Insomma, abbiamo avvenga capito che secondo... il tutto è operativo e noi dobbiamo sempre stare con le orecchie aperte. Devo guardi, ringraziare assolutamente, dobbiamo tutti, penso, ringraziare Don Luigi Ciotti, che è un monumento in questa lotta, è un grande, importante monumento in questa lotta. Io ringrazio Al Davis Tibaldi per la partecipazione e adesso, come sempre, il nostro video giornale. Ricordiamo come sempre anche Giulio Reggeni, giustamente Tibaldi mette fuori la bandiera, bisogna ricordare, non dimenticare, perché questo nostro corregionale, ricordiamo, ha il diritto di avere giustizia dopo quello che è accaduto 2 anni fa, anzi 3 anni fa se dobbiamo essere onesti, in quel dell'Egitto. Grazie ancora.